Il nome di un cavaliere misterioso risuona tra le città e i villaggi della Calunia. Zorro, terrore dei tiranni. Zorro, speranza degli oppressi. Le sue gesta sono leggenda. Il suo nome è il simbolo della libertà. La sua spada è il simbolo della giustizia. Zorro, l'eroe irresistibile e sorridente nella grande interpretazione di Tyron Power. A fianco della indimenticabissima Linda Darnell. E con Basil Redbone, Gail Sondergaard, e Jean Palette, Edward Bromberg, Christine Marty, Montagulo. Non credevo davvero che la danza fosse così bella. Signor, moriremo di fame. Che darò da mangiare alla mia famiglia? Nove pesos. Pietà, signor. Lo faccio almeno per la mia bambina. No, no, no. Madonnina, fa che qualcuno mi tolga da questo orribile posto. Qualcuno che io possa amare. Fa che sia gentile, fiero, curioso e... anche bello. Ti prego. Il segno di Zorro. Un film diretto da Rubem Amulian. Una rida di intrini, di duelli, di indimenticabili avventure. Non credevo davvero che la danza fosse così bella. Signor, moriremo. Come sono stato qui una volta, Marci. Il nome di un cavaliere misterioso risuona tra le città e i villaggi della Cal... Grimo di fame. Che darò da mangiare alla mia famiglia? Nove pesos. Pietà, signor. Lo faccio almeno per la mia bambina. No, no, no. Madonnina, fa che qualcuno mi tolga da questo orribile posto. Qualcuno che io possa amare. Fa che sia gentile, fiero, cogioso e... Zorro, terrore dei tiranni. Zorro, speranza degli oppressi. Le sue gesta sono leggenda. Il suo nome è il simbolo della libertà. La sua spada è il simbolo della giustizia. Zorro, l'eroe irresistibile e sorridente nella grande interpretazione di Tyron Power. A fianco della indimenticabissima Linda Darnell. E con Basil Redbone. Gail Sondergaard. E Jean Palais. Edouard Bromberg. Christine Marty. Montagulo.